Ohhhh, di festa. Ma hai visto che ti fa cacchio? Tantino la testa ce l'ha visto. Questi questi sono sul giornale, si chiamano Tiger e tanto. Questi sono quelli là che vengono pure tipo da Malti a fare tutti, che stanno dalla scogliera. Si, si chiamano uno Tiger e l'altro. Grazie.